Andiamo a costruire una sedge, in questo caso una Brown sedge. Utilizziamo un filo di montaggio trasparente in Kevlar, una model 10, un antron per creare sotto ala, un mix di dubbing per creare il corpo, questa è una gallina Brahma Rusty Brown per andare a creare le ali e per quanto riguarda torace e antenne andremo a utilizzare del camoscio Rusty Brown. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!